Comodi, eh? Comodo, Rumi, eh? Ma è comunque che dovresti, eh? Troppo bello, sì. Ehi. Ma io da poco. Un maschio, non c'è anche il cazzo duro. Ah, bello, eh? Vedi cosa c'è? Sono belle le mani delle scimmie. Posso vedere le scimmie, proprio. All'argo. L'argo. All'argo! L'argo! la schiena si è girato ecco andarla su noi ciao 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 ciao